Lupo solitario, scritta da Dulcinea. Lupo solitario, che nella notte rincorri i tuoi sogni, passi incerti che vagano in un bosco dove la tua voce risuona nel vento. Canti le tue preghiere alla bianca luna. Ricordi di amori, di strade che si sono intrecciate ai tuoi passi. Stagioni che passano davanti ai tuoi occhi, che stanchi ancora proiettano quelle sere di passioni. Lacrime e sorrisi, emozioni che fanno tremare e respiri che mancano. Luce che illuminava i tuoi vicoli di solitudine. Preziose braccia dove riposare serenamente e annientare la maledetta solitudine. Amore che non tradisce e che nell'anima ancori come preziosi tesori. Grazie a tutti.